progetto Friuli Venezia Giulia in Movimento si è sviluppato dal 2018 ad oggi, trovando sempre nuove alleanze sul territorio. La Regione lo sostiene con un contributo che si è sviluppato anche questo nel tempo. Sì, la Direzione Centrale Salute della Regione sostiene i progetti di promozione della salute. Questo è un ottimo esempio che ha saputo mettere in rete a partire da Federsanità ANCI e del Friuli Venezia Giulia, tutte le amministrazioni comunali che hanno risposto in modo molto propositivo al progetto, l'Università di Udine e poi Promoturismo FVG. La salute appunto non si fa da soli come istituzione, ma deve essere una rete tra diversi soggetti e con la partecipazione appunto anche delle associazioni sportive, delle associazioni locali, in modo da creare una partecipazione sentita e una coprogettazione a livello locale. Questo permette appunto di creare salute attraverso, in questo caso, le passeggiate, i gruppi di cammino, anche evitando la solitudine, promuovendo proprio la socializzazione e le passeggiate, che è risaputo che il movimento permette di guadagnare salute, benessere fisico e psicologico. Il progetto è stato promosso dalla Regione Friuli Venezia Giulia, che lo sostiene con un contributo fin dal gennaio 2019 e si avvale della collaborazione dell'Università di Udine per la valutazione. Federsanità ANCI coordina il progetto e ha lanciato 2 bandi per i comuni nel 2019 e 2021. La risposta dei comuni è stata notevole e adesso abbiamo su tutto il territorio ben 59 percorsi per 70 comuni. E ringraziamo i comuni che si impegnano a fare manutenzione di questi percorsi, a organizzare insieme a noi e alla Regione iniziative di promozione della salute, corretti stili di vita, attività motoria e altre iniziative che saranno concordate anche con le associazioni del territorio, le farmacie e i medici di base. Professoressa Pagani, il progetto Friuli Venezia Giulia in Movimento coinvolge da oltre 2 anni scienze economiche e statistiche per la valutazione ed è molto importante questa fase del progetto. Sì, io mi occupo da ormai 2 anni della valutazione del progetto. Siamo partiti, diciamo così, proprio dalla valutazione alle fasi iniziali preparatorie, adesso ci stiamo occupando degli aspetti più legati invece alla partecipazione dei cittadini. Diciamo così che la cosa interessante di questo progetto è che è stato applicato un particolare modello che si chiama governance multilivello, che riguarda la partecipazione di vari soggetti, che in questo caso sono le istituzioni attraverso Regione e Federsanità ANCI e l'università, i comuni, i cittadini attraverso le associazioni. Quindi, diciamo così, questa partecipazione fa sì che il progetto non venga dato dall'alto, ma proprio diciamo così, viene in pratica sviluppato tenendo conto proprio di tutti questi attori. Quali i principali risultati? I risultati principali sono, diciamo così, di 2 tipi. Un tipo è la diffusione dei percorsi sul territorio regionale. Tenendo conto che quest'anno è partito anche il secondo bando, abbiamo raggiunto, diciamo così, una partecipazione che riguarda circa 1/3 dei comuni della regione e questo terzo di comuni coinvolge potenzialmente più del 40% della popolazione e circa il 45% degli over 65, e questo è un aspetto ovviamente molto, molto importante. Un altro aspetto importante è che questa rete di percorsi si sviluppa su più di 300 km, quindi diciamo così c'è una grande
c'era una grande possibilità di camminare e di, diciamo così, di godere dei paesaggi che sono variegati e anche dal punto di vista, non soltanto dal punto di vista poi del cammino, ma anche da altri punti di vista che potrebbero essere quelli aspetti legati alla cultura, allo spirito e alla salute e così via. Il progetto Friuli Venezia Giulia in Movimento è stato presentato oggi e si propone di coinvolgere anche la Facoltà di Scienze Motorie. Buongiorno, grazie per la bella iniziativa, soprattutto grazie per il coinvolgimento in questo bellissimo progetto dove i laureati in Scienze Motorie formati presso il corso di laurea in Scienze Motorie che ha sede a Gemona del Friuli potranno partecipare e dare il loro contributo come professionisti del movimento. Infatti potranno aderire, partecipare e accompagnare le persone durante le loro camminate lungo tutti questi bei percorsi nella regione Friuli Venezia Giulia. Grazie ancora.